Ciao ragazzi, benvenuti in una nuova puntata Gadget per il Sim Racing e questa sarà una puntata molto ricca perché andremo a parlare delle scarpe racing di Asetec, di un trasmettitore e ricevitore Bluetooth e anche di un kit adesivi per i nostri cambi Fanatec, ma in realtà questa azienda fa tantissimi adesivi per andare a personalizzare tutte le nostre periferiche. Ma come dico sempre, banda alle ciance, sigla! Ciao ragazzi, benvenuti a una nuova puntata di Gadget per il Sim Racing. Inizio subito col parlarvi della nuova scarpa racing di Asetec. Molto bella, naturalmente i colori sono sempre quelli che utilizza Asetec per tutte le loro periferiche, per le loro scatole. Ammetto che sono dei colori molto accattivanti. Queste scarpe fanno parte della serie Invicta, quindi non so se poi nel tempo deciderà di fare anche un tipo di gadget, un tipo di scarpa anche di livelli inferiori, perché in questo caso parliamo di una scarpa che costa intorno ai 100 euro. Ma Asetec fino ad oggi ha creato sempre delle linee diverse proprio a secondo del tipo di livello con cui vorrete entrare nel mondo del sim racing. Per quanto riguarda il materiale di cui è fatta, è una sorta credo di finta pelle di vinile traforato nella parte frontale. Questo aspetto aiuta molto quella che è la traspirazione del piede all'interno, proprio perché fondamentalmente noi utilizziamo queste scarpe all'interno di casa. A livello estetico è praticamente identica a quelle che possono essere delle scarpette da karting o proprio da racing, ma a mio avviso ha dei piccoli accorgimenti per il mondo di sim racing, cioè quello per cui poi noi effettivamente le andremo ad utilizzare. Per quanto riguarda la vestibilità, ha una parte di linguetta nella parte frontale che consente di allargare molto quella che è l'entrata del piede e effettivamente la vestibilità è ottima. In più poi anche il tipo di linguetta imbottita offre un tipo di comfort all'interno con il piede piacevole. La parte della linguetta non è estraibile, io personalmente consiglierei anche di metterci una suoletta aggiuntiva nel caso decidiate poi di pulirle e di lavarle. È più comodo pulire una suoletta che si può togliere, perché in questo caso è totalmente incollata alla parte sotto del piede. È molto piacevole perché all'interno c'è una sorta di imbottitura in foam che sotto il piede è molto piacevole. Naturalmente per il massimo della sensibilità sarebbe meglio utilizzarla senza suoletta. Proprio per quanto riguarda la sensibilità vi dico che la parte sotto in gomma è molto fina e questo a dispetto di un aspetto così magari grande, in realtà sentite subito sotto il piede una grandissima sensibilità e vi fa sentire in maniera molto nitida quelli che sono i pedali. Io naturalmente la consiglio sempre una scarpa per utilizzare soprattutto il freno delle pedaliere di alto livello, ma comunque qualsiasi pedaliera a cella di carico o idraulica, per poterle sfruttare e sfruttare il segnale al meglio. E anche questo genere di disegno sotto aiuta molto il grip del piede proprio sopra le pedane delle nostre pedaliere. A livello di struttura è una struttura molto morbida, infatti come vi ho detto al piede sono veramente comode. Anche a livello di traspirabilità le ho trovate di buon livello. Naturalmente io vengo da delle scarpe Sparco, sempre serie gaming, che hanno le parti queste qua del corpo, molte parti proprio in stoffa, in una stoffa elastica, e effettivamente abituato con quelle le sento un pochino più leggerine al piede rispetto a queste. Queste però sono in linea con le scarpe che molti dei sim racer che conosco utilizzano del mondo karting e del mondo reale, però in questo caso secondo me offrono dei piccoli vantaggi, soprattutto derivanti dalla traforatura, che le rendono secondo me più appetibili per il nostro utilizzo. A livello estetico ragazzi, neanche a commentarlo, io Asetec mi piace tantissimo il tipo di colori che utilizza per tutti i suoi prodotti, ma le lascio giudicare a voi. Che ne dite? Anche quando le ho utilizzate nelle sessioni di prova, sinceramente mi sono trovato molto bene, al pari di quelle che sono anche le Gaming Sparco. Queste qua fondamentalmente si sentono anche molto di più come quasi una pantofola, proprio per tutte le imbottiture che hanno. Naturalmente lascerò tutti i link in descrizione per poterla acquistare. In questo caso io ho trovato solamente il sito diretto di Asetec per poterle acquistare. Quindi direi di passare velocemente al secondo gadget. Ragazzi, per chi non lo conosce, questo è un trasmettitore ricevitore audio, in questo caso di Blixmax. Si chiama BM-BT06
ed è un ricevitore in realtà in questo caso di altissimo livello, perché ha anche connessioni di carattere digitale che può trasmettere o ricevere segnali audio. Naturalmente gli audiofili di voi già lo conosceranno, perché molto spesso questo genere di gadget vengono utilizzati anche nel mondo home theater e nel mondo audio. Questo per trasmettere magari l'audio della televisione agli impianti hi-fi e viceversa. In questo caso l'utilizzo che ne ho fatto io in realtà è un utilizzo molto semplice, cioè poter sentire il mio telefono e quindi ricevere chiamate e poter chiamare anche mentre sto giocando e sto utilizzando le cuffie. E quindi vado a mandargli il segnale del mio cellulare. All'interno della scatola poi viene fornito con ogni genere di cavo. C'è un cavo jack stereo, un cavo jack RCA stereo, un cavo ottico e naturalmente un cavo USB di tipo 2 a USB di Type-C che serve per alimentarlo e ricaricarlo. Questo perché in realtà ha una sua batteria interna. Io personalmente per questo tipo di utilizzo preferisco tenerlo sempre collegato e alimentato. Questo perché almeno non evitate che si possa scaricare mentre state giocando. Ma naturalmente, come vedete, io adesso qui c'è la levetta per accenderlo. Eccoci qua. Funziona tranquillamente anche senza cavo. Come vi ho detto, i tipi di utilizzo sono molteplici. Nel mio caso, in realtà, una volta acceso e impostato in ricezione tramite questa levetta qui, e attivando il Bluetooth sul vostro telefonino verrà subito riconosciuto, cliccate per l'accoppiamento e verrà accoppiato direttamente. A quel punto il vostro telefonino invierà ogni segnale audio a questo, che in questo caso farà da ricevente. Poi collegatelo al vostro PC come volete, sia con un cavo ottico che con un cavo analogico, e naturalmente impostate a livello del vostro PC quello che è il segnale per sentirlo all'interno delle vostre cuffie. Naturalmente poi ha anche delle feature che possono essere utilizzate sia quando gli inviate la musica e quindi potete premere il play, mandare avanti, indietro, alzare il volume, o anche nel caso del telefonino anche rispondere direttamente tramite il pulsantino play che sta qui. E quindi nel mio caso, che l'ho preso proprio per questo utilizzo, metterlo in un punto abbastanza comodo, quindi anche se state utilizzando il visore e quant'altro sapete sempre che premendo lì potete anche andare a rispondere al telefono. Naturalmente vi dico evitatelo durante una gara di campionato. In questo caso mi viene da dire che questo gadget è il massimo di quello che si possa trovare per questo genere di ricevitori. Ce ne sono altri che magari non hanno anche le uscite digitali che costano un pochino meno, quindi nel caso decidete voi quale è meglio acquistare, ma naturalmente vi lascerò tutti i link in descrizione per poterlo acquistare. Passerei quindi all'ultimo gadget di questa serie ed è l'adesivo che mi ha inviato Costa Est per il cambio Fanatec. In questo caso ragazzi non ho purtroppo più in mano il cambio perché l'ho venduto, ma avevo già preparato tutti i bei video per farvelo vedere e farvi vedere anche come si installa sul cambio, perché ha inventato un sistema molto carino, soprattutto per il cambio che ha una forma particolare. Non è semplice andarlo a stendere e averlo bello tirato con quel tipo di forma che ha quel cambio lì, e Costa Est ha inventato un sistema veramente efficace.
Naturalmente in questo caso è un adesivo lucido e la cosa molto carina è che è personalizzato per MDS Simparse. Naturalmente ho scelto io un pochino quello che è il tema, ma personalmente ho lasciato a lui carta bianca per quanto riguarda poi l'aspetto di design e di colorazione del resto, come d'altronde avevo fatto anche quando mi ero fatto fare l'adesivo per la pedana della mia pedaliera. In quel caso è un adesivo particolare perché è un adesivo calpestabile, in questo caso è un adesivo normale, che poi proprio normale non è perché sono tutti traspiranti nella parte sotto, perché è un sistema proprio atto a togliere tutte le bolle e poterlo stendere nel modo migliore. Naturalmente ragazzi, Cost-S non fa soltanto queste cose, fa adesivi per tutto il mondo sim racing e per tutte le periferiche. Naturalmente nel caso contattatelo e sentite un po' se ha l'adesivo adatto alle vostre esigenze e non esitate, a mio avviso, a chiedergli qualche personalizzazione magari con il vostro logo, con il vostro stemma e con i vostri colori. Ragazzi, spero che il video dei gadget vi sia piaciuto, in questo caso ve ne ho portati un bel po' e magari qualcuno può prendere spunto e qualche idea per quelle che sono le personalizzazioni delle proprie periferiche e delle proprie postazioni. E ragazzi, che dirvi, vi ricordo sempre MDS Simparse, andatemi a cercare su Facebook, mettete un bel like anche lì, mettete un bel like al video e ci vediamo alla prossima review. Ciao!